Tra un bacio e l'altro scorreva la vita di quei due. Non saprei dire se si erano amati. Quello che so è che quando quelle bocchie si incontravano, l'universo pareva infinitamente piccolo, tutto racchiuso in quei piccoli lendi di carne. Non c'era altro fuori da quello strano scambio di aria e saliva. E mentre stavano così, uno nell'altro, senza avere la forza di staccarsi, ancora a chiedersi se davvero si emassero, per un attimo aprirono gli occhi. E videro capelli bianchi e solchi nel viso.